Luogo in inferno detto malebolge, tutto di pietra di color ferrigno come la cerchia che d'intorno il volge. Nel dritto mezzo del campo maligno vaneggia un pozzo assai largo e profondo di cui suo loco, dicerò l'ordigno, quel cinghio che rimane adunque tondo tra il pozzo e il piede l'alta ripadura e addistinto in dieci valli in fondo, quale dove per guardia delle mura più e più fossi cingolli castelli, la parte dove sorrende figura. Tale immagine qui vi facean quelli e come a tai fortezze dall'orsogli alla ripa di fuorso un ponticelli, così da imo della roccia scogli, movì e in che ricidì e gli argini e fossi in fino al pozzo che i tronca e raccogli. In questo luogo della schiena scossi di Gerion trovammoci, e il poeta tenne a sinistra e io dietro mi mossi. Alla man destra vidi nuova pieta, nuovo tormento e nuovi frustatori di che la prima bolgia era repleta. Nel fondo erano ignudi i peccatori, dal mezzo in qua ci venien verso il volto, di là con noi, ma con passi maggiori. Come in Roman per l'essercito molto, l'anno del giubileo, su per lo ponte hanno a passar la gente modo colto, che dall'un lato tutti hanno la fronte verso il castello e vanno a Santo Pietro, dall'altra sponda vanno verso il monte. Di qua, di là, su per lo sasso tetro vidi demon cornuti con gran ferse che li battì in crudelmente di retro. Ai come facevano loro levar le berze alle prime percosse. Già nessuno le seconde aspettava nelle terze. Mentre io andava, gli occhi miei in uno furo scontrati, e io si tosto dissi, già di veder costui non son digiuno, perché io a figurarlo i piedi affissi. E il dolce duca me così ristette, e assentio calquanto indietro gissi. E quel frustato celarsi credette bassando il viso, ma poco le valse, che io dissi, o tu che l'occhio a terra gette, se le fazion che porti non son false, ve ne dico se tu caccia nemico, ma che ti mena se puggenti salse. Ed egli a me, ma al volontier lo dico, ma sforzami la tua chiara favella, che mi fa sovvenire del mondo antico. E fu colui che la ghisola bella condussi a far la voglia del marchese, come che suoni la sconcia novella. E non pur io qui piango bolognese, anzi, né questo loco tanto pieno che tante lingue non sono ora prese a dicersi patra savena e reno. E se di ciò vuoi fede o testimonio, recati a mente il nostro avaro seno. Così parlando il percosse un demonio della sua scuriata e disse «Via ruffian, qui non son femmine d'acconio!» E mi raggiunsi con la scorta mia. Poscia con pochi passi divenimmo l'avvenuno scoglio della ripauscia, assai leggeramente quel salimmo, e volti a destra su per la sua scheggia, da quelle cerchie terne ci partimmo. Quando noi fummo là dove il vaneggia di sotto per dar passo agli sversati, lo duca disse «Attienti, e fa che feggia lo viso in te di quest'altri malnati, ai quali ancora non vedesti la faccia, però che son con noi insieme andati?» Del vecchio ponte guardavam la traccia che venia verso noi dall'altra banda e che la fersa similmente scaccia. E il buon maestro, senza mia dimanda, mi disse «Guarda quel grande che vene, e per dolor non par lagrime spanda, quanto aspetto reale ancor ritene! Quelli e gli ason, che per cuore e per senno li colchi del monton privati fene. Ello passò per l'isola di Lenno, poiché l'ardite femmine spietate tutti li maschi loro a morte di Enno. Ivi con segni e con parole ornate, i sifile ingannò la giovinetta, che prima avea tutte l'altra ingannate. La sciolla quivi, gravida, soletta, tal colpa, tal martiro lui condanna, e anche di Medea si fa vendetta. Con lui se va chi da tal parte inganna, e questo basti della prima valle sapere di color che in sé assanna. Già eravamo l'avello stretto calle, con l'argine secondo sincrocicchia, e fa di quello ad un'altra arco spalle. Quindi sentimmo gente che sinicchia nell'altra bolgia, e che col muso scuffa, e se medesima con le palme picchia. Le ripe eran grommate d'una muffa, per l'alito di giù che vi sappasta, che con gli occhi e col naso facea zuffa. Lo fondo è cupo, sì, che non ci basta loco a veder senza montare al dosso dell'arco, ove lo scoglio più sovrasta. Qui vi venimmo, e quindi giù nel fosso vidi gente attuffata in uno sterco che dagli uman privadi parea mosso. E mentre ch'io, laggiù con l'occhio cerco, vidi un col capo, sì di merda lordo, che non parea se era laico o cerco. Quei mi sgridò. Perché se tu si gordo di guardar più me che gli altri brutti? e io a lui. Perché se ben ricordo, già t'ho veduto coi capelli asciutti, e se Alessio interminei da Lucca, però t'ha d'occhio più che gli altri tutti. Ed egli allora, battendosi la zucca, qua giù m'hanno sommerso le lusinghe, un dio non ebbi mai la lingua stucca. Appresso ciò, Luduca. Fa che pinghe, mi disse, il viso un poco più avante, sì che la faccia ben con l'occhio attinghe di quella sozza e scapigliata fante, che là si graffia con lunghe merdose, e or s'accoscia, e ora è in piedi stante. Taide è la puttana che rispose al drudo suo quando disse, Oio grazie grandi apote, anzi maravigliose, e quinci sian le nostre viste sazie.